Allora dove andavamo? A Natale o a Natale? A Natale? Tutti sanno? Come stiamo dicendo? Allora, che cazzo sta qua? Tu dovevi dici? Vado ad aspettare mezz'ora? E io? Mi chiedono che è colpa nostra Perché andrà da quest'ora, ecco mio Sono quasi meno vento, però le 5 No, ormai è pranzo e cena questo Ma lo assicuro? No, devono chiudere Perché mi levano ancora la frutta, poi il gelato Poi il caffè Mi ha detto, non la cosa so che devi chiudere E allora? Le cose insieme Tutti insieme qua Ma se vuoi ce la diamo, non paghiamo neanche No Stanno a buttare le ponte La racche questa La racche questa La racche La racche Racche Ti hai chiamato racche La racche La racche Quaca, quaca! Mi stanno dicendo che sei una quaca, quaca! Dignelo che sei una quaca, quaca! Ciao, quaca, quaca! Com'è che è? Il fallo? Mamma! Mamma, mamma! Quaca, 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 quaca! Vieni! Ciao, ciao, Chiara! Devi chiudere tutto, chiudi la baracca! Chiudo la baracca! Sì, mamma! Lo chiamato chiara! Chiara? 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 Corazón, dèmelo! Dèmelo, come lo muero! Chiara? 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 Passi a mana C遇ato! Allora Grazie.